Le stelle brillano anche quando la notte è finita e se non le vediamo è per difetto di costruzione, errore di calcolo che modella la nostra essenza. Adoriamo l'ovio, consumiamo l'usuale e non deviato, film e biscotti della pubblicità. Seguiamo i consigli per gli acquisti evitando con cura l'intrigante, il curioso movimento laterale che sfiora appena i sensi. E mentre predichiamo che l'altro è diverso, abbiamo deciso che chi muore scompare, che la guerra è terapia chirurgica dagli insoliti effetti collaterali. Ma se chi muore scompare forse più tardi tornerà, come la luce delle stelle che brillano anche quando la notte sarà finita. Grazie a tutti.